No, Cetta, tu non capisci. A usciti, o con noi, o quelli. E quando mamma è tornata non stavamo ancora là? Perché io penso a queste cose? Mamma si ha tenuto il diavolo un corpo. E gli invece parla poco. Io parlo quando serve. E poi l'ha detto, però tu no? Che è morto un barman. E mamma parla poco. Mamma era una tipa. Devia con noi. Diceva che eravamo baci. Tu ti ricordi ancora? Non c'è uno che vuole o male nostro. E l'avevamo intà a casa. Uno tragedia d'ore. Io voglio solo sapere a dove. Non c'è una volta. Non c'è una volta. Ehi, non c'è una volta. Non c'è una volta. Poi. Oh, cammino su schifo, tu sei forte ora, sia più forti tutti.